ma che brava sta mangiando? sta mangiando tutta l'erba? sì perché lui non ha mangiato, gli altri sì, gli altri non hanno fame ma quanto sono belli i asinelli ma che belli allora ti devi svegliare, è tormentato, solo sveglio no c'hai gli occhi chiusi, gli occhi aperti e quindi nipotini io vi lascio così con i poni vari e con Vittoria e con i vietti, ciao